Soffio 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 Racconto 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 Temperatura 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 Tempesta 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 Sporco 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 Associazione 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 Credere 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 Desolato Pesante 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 Modulo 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 Soffio Racconto Racconto Temperatura Temperatura Tempesta Tempesta Sporco Sporco Associazione Associazione Credere Credere Desolato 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 Pesante Pesante Modulo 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 Rapporto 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 Piuttosto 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 Salutare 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 Folla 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 Trane Sforzo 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 guerra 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 itinerario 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 rapporto rapporto su su piuttosto piuttosto festival festival salutare salutare folla folla tranne tranne sforzo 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 guerra itinerario itinerario catena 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 marrone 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 Sito web. Banale. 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 Tomba. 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 Mente. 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 Fallire. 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 Vista. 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 Sfondo. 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 Cuore. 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 Catena. Catena. Marrone. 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 Sito web. Sito web. Banale. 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 Tomba. Tomba. Mente. Mente. Fallire. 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 Vista. Vista. Sfondo. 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 Cuore. Cuore. Terra. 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 Vero? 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 Ala. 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 Rifiuto. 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 Meridionale. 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 Apprezzare. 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 apprezzare istruttore istruttore all'estero nord classico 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 terra terra vero vero ala rifiuto meridionale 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 apprezzare apprezzare istruttore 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 classico classico truffare truffare già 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 perciò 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 riutilizzo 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 riunione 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 Ruby ma spazola Spazzola Fusione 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 Da qualche parte Da qualche parte Truffare Truffare Già Già Perciò Perciò Riutilizzo Riutilizzo Detto Detto Riunione Riunione Stampa Stampa Spazzola Spazzola Fusione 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 Speziato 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 Dipingere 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 Tradizionale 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 Strumento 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 Totale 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 Oceano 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 Esterno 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 Musicista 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 Tamburo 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 Media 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 Speziato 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 Esterno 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 Medi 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 Certamente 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 Si vergogna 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 Amati. Amati. Voce. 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 Gelosia. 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 Mistero. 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 Distanza. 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 Enorme. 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 Permettere. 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 Mordere. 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 Certamente. Certamente. Si vergogna. Si vergogna. Amati. Amati. Voce. Voce. Gelosia. Gelosia. Mistero. Mistero. Distanza. Distanza. Enorme. Enorme. Permettere. Permettere. Mordere. Mordere. Davuto. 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 Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Completare. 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 Concorso. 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 Concorso Amicizia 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 Biscotto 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 Rosa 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 Silenzio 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 Contare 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 Invitare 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 Dovuto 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 Di bell'aspetto Di bell'aspetto Completare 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 Concorso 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 Amicizia Amicizia M Biscotto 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 contare invitare invitare dio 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 celebrare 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 menzogna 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 Corso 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 Milione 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 Eseguire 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 Capo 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 Amico di penna Amico di penna Amico di penna Percento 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 Cena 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 Dio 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 Celebrare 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 Menzogna Menzogna Corso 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 Capo, amico di penna, amico di penna, per cento, per cento, cena, cena. Basso, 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 diamante, diamante, diamante. Diamante, intelligente, intelligente, intelligente. Calcio, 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 calcio. Viale, viale, viale. Rivista, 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 rivista. Improvviso, improvviso, improvviso. Dieta, dieta, dieta. Dieta, dieta. Membro, membro. Membro, macchina, macchina, macchina. Basso, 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 diamante, diamante. Composite, intelligente, intelligente. Intelligente, intelligente. Calcio, calcio. Viale, viale. Viale, rivista, rivista. Rivista, rivista. Improvviso, improvviso. Dieta, dieta. Dieta, dieta. Membro, membro. Macchina, macchina. Pietà, pietà. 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 Aspettarsi. aspettarsi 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 trucco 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 bagno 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 lungo lungo bagno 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 NÈ Stazione Stazione Centrale Comico Comico Pietà Aspettarsi Aspettarsi Trucco Trucco Bagno Bagno Lungo Stanco Stanco NÈ NÈ Stazione Stazione Centrale Centrale Comico Comico Movimento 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 Paziente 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 Mai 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 TITOLO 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 Suggerire Lontano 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 Tuffo Lontano Tuffo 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 Tenda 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 Allenatore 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 Miglio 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 Movimento Movimento Paziente Paziente Mai Mai Titolo Titolo Suggerire Suggerire Lontano Lontano Tuffo Tuffo Tenda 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 Allenatore Allenatore Miglio Miglio Ritorno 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 Erba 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 Corto corto lavello partire misurare misurare eccellente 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 diventare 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 brutto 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 sotto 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 ritorno ritorno erba erba corto corto lavello lavello partire partire misurare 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 eccellente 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 diventare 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 brutto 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 sotto sotto meravigliarsi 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 scientifico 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 consigliare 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 specchio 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 Frase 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 Produrre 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 Trigione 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 Quasi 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 Grasso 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 Meravigliarsi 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 Disastro Disastro Scientifico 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 Consigliare Consigliare Specchio Specchio Frase Nasio Frase Frase quasi grasso volo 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 robinetto capitano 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 orientale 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 mondo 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 scoprire scoprire cervello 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 fantasma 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 simile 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 aumentare aumentare volo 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 robinetto robinetto capitano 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 orientale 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 tom com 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 scoprire cervello fantasma simile aumentare aumentare respirare respirare treno treno pacifico pacifico colpa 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 batteria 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 Pollo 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 Di legno Di legno Di legno Di legno Terremoto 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 Onestà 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Respirare Respirare Treno Treno Pacifico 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 Colpa Colpa Batteria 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 Pollo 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 Terremoto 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 Onestà Onestà Condanna Condanna Frase Condanna Frase Crescita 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 La libertà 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 allacciare cultura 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 argento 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 continua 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 raccogliere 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 futuro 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 crescita crescita la libertà la libertà la libertà supporre supporre allacciare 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 cultura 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 argento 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 costume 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 raccogliere futuro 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 serie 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 opinione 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 kepada x Chief Direzione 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 Globale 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 Costo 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 Guidare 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 Forno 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 Metà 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 Decidere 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 Serie Serie Opinione Opinione Compagna di classe Compagna di classe Direzione Direzione Globale Costo Costo Guidare Forno Forno Metà Decidere Decidere Costa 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 Ciopero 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 Scopero Scopero Serio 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 Corridoio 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 Statua Secolo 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 Remo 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 Perfezionare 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 Effetto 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 Costa Costa Sciopero Sciopero Scopo Scopo Serio Serio Corridoio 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 Statua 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 Secolo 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 Remo Remo Perfezionare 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 effetto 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 Bagnato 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 Linea aerea Linea aerea Linea aerea Linea aerea Condurre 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 Cancello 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 Ciarlatano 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 Proteggere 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 Mentre mentre arrendere incidente generale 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 bagnato linea aerea condurre condurre cancello cancello ciarlatano ciarlatano proteggere proteggere mentre mentre arrendere arrendere incidente incidente generale generale vincere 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 Attraversare Scentillio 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 Guaio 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 Sciare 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 Ciclo Ciclo Risultato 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 Valle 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 Vincere Vincere Trimestre Trimestre Attraversare Attraversare Scintillio Scintillio Guaio Guaio Sciare Sciare Cieco Cieco Ciclo Ciclo Risultato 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 Valle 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 Riciclare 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 Influenzare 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 Pecora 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 Saggio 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 Alluvione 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 Impressionante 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 Spezzatura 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 Deprimere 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 Grigio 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 Infornare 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 Riciclare Riciclare Influenzare Influenzare Pecora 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 Saggio Saggio Alluvione Alluvione Impressionante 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 Spezzatura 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 Deprimere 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 Grigio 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 Infornare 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 Appuntamento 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 barca bruciare bruciare portatile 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 onesto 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 irritato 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 avido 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 proprietario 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 comunicazione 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 portafoglio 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 appuntamento appuntamento barca barca bruciare bruciare portatile portatile onesto onesto irritato avido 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 proprietario proprietario comunicazione comunicazione portafoglio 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 anatroccolo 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 scegliere eruttare saggezza fortuna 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 nazionale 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 inquinare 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 conquistare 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 oggetto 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 tesoro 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 anatroccolo anatroccolo scegliere scegliere eruttare eruttare saggezza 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 fortuna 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 nazionale fortuna nazionale nazionale inquinare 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 conquistare Conquistare Oggetto Oggetto Tesoro Tesoro La zona La zona La zona Attraverso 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 Antico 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 Salvare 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 Braccio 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 Scambio Scambio Operazione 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 Vertice Vertice Da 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 Letà Do Arte Prestare La zona Attraverso Attraverso Antico Antico Salvare Salvare Braccio Braccio Scambio Scambio Operazione Operazione Vertice Vertice Da Da Prestare Prestare Chilometro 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 Pistola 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 Libertà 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 Indipendenza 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 straniero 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 spingere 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 pochi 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 semplice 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 sciocchezze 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 tribunale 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 chilometro chilometro pistola pistola libertà libertà indipendenza indipendenza straniero straniero spingere spingere pochi pochi semplice semplice sciocchezze sciocchezze tribunale tribunale piramide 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 metro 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 bidone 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 piramide verso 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 da nessuna da nessuna parte da nessuna parte da nessuna parte parete parete impedire sebbene mare mare metro metro bidone bidone verso verso da nessuna parte da nessuna parte parete parete impedire impedire sebbene sebbene mare mare povimentare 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 Ritardo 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 Trattare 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 Vaso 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 Guida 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 Ufficio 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 Calma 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 Solitario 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 Meno Meno Pilota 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 astare Trattario Girare Trattare He ufficio calma solitario meno pilota aereo aereo separato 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 casco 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 piacevole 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 veramente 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 Hanima Popcorn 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 Limite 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 Unulato Unulato Ululato Ululato Fata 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 Aereo Aereo Separato Separato Casco Casco Piacevole Piacevole Veramente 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 Anima Hanima Popcorn Popcorn Limite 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 Unulato Unulato Fata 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 Difficile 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 Spiegare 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 centesimo allegro causa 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 rovinare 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 telefono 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 perdere perdere anche se anche se anche se anche se polo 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 difficile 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 spiegare spiegare centesimo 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 allegro allegro cosa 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 rovinare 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 telefono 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 perdere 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 anche se anche se anche se polo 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 fonte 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 ghiaccio ghiaccio prezioso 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 in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi Hanedra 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 Hanadra Cenere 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 Tecnologia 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 Pregare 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 Inizio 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 Fonte Fonte Ghiaccio Ghiaccio Prezioso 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 In qualsiasi momento In qualsiasi momento In qualsiasi momento Hanadra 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 Cenere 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 Tecnologia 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 Pregare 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 Inizio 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 Moneta Moneta Mattone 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 Sindaco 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 Carità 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 Incredibile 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 Energia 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 Clima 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Conduttore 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 Aeroporto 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 A rendersi conto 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 Mattone Mattone circles Sime Sindaco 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 Carità Carità Credibile Incredibile Energia Energia Clima Clima Dai un'occhiata Dai un'occhiata Conduttore Aeroporto Rendersi conto Esperienza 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 Regalo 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 Importa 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 Teatro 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 O Bandiera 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 Vento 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 Campana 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 Poi Poi Abbracare Contenuti Teatro Poi Poi Dove teatro o o bandiera vento vento senso senso campana campana vacanza vacanza rubare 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 tavola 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 riempire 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 Speciale, Luminosa, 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 Luminosa. Pascolare, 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 Matita, Matita, Matita. Matita, Differenza, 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 Differenza. Vuota, Tenere, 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 Rubare, Rubare. Tavola, Tavola, Riempire, Riempire. Speciale, Speciale, Luminosa, Luminosa. Pascolare, Pascolare, Matita, Matita. Tavola, Differenza, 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 Vota, Vota. tenere tenere anziché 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 bar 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 occidentale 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 regolare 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 discorso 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 organizzazione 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 cintura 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 dentro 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 cintura cintura cartolina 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 anziché anziché bar occidentale regolare regolare discorso discorso organizzazione organizzazione cintura cintura attuale attuale ventro ventro cartolina cartolina rocce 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 biblioteca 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 senso unico senso unico senso unico portatori di climico ha portatori di handicap portatori dear dicho minor work for tra pioggia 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 inoltre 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 fresco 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 desiderio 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 rapido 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 rocce rocce biblioteca biblioteca senso unico senso unico senso unico portatori di handicap portatori di handicap tra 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 pioggia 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 inoltre inoltre workspace fresco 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 Rapido Articolo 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 Foresta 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 Sperimentare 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 Salire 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 Costruttore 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 Signore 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 Imperatore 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 saltare stile battere articolo foresta foresta sperimentare sperimentare salire costruttore costruttore signore signore imperatore saltare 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 stile battere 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 male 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 coro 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 velocità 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 nervoso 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 sembrare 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 bicchiere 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 Distruggere Livello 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 Costoso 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 Male Male Coro Coro Velocità Velocità Nervoso Nervoso Perdonare Perdonare Sembrare Sembrare Bicchiere Bicchiere Distruggere Distruggere Livello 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 Costoso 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 Giudice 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 Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Sistema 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 Busta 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 hotel genere genere riga cavallo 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 addormentato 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 giudice giudice posto sedere posto sedere sistema sistema busta busta linguaggio linguaggio hotel hotel genere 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 riga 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 costo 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 lento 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 ancora nube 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 seppellire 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 pagare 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 scomparire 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 cura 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 Atto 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 Fine Fine Largo Largo Lento Lento Ancora Ancora Nube Nube Seppellire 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 Pagare Pagare Scomparire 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 Cura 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 Velocemente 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 Contanti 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 Ladro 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 Finzione Sfinzione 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 Calendario Schiudere Schiudere Fatto Fatto Torre Sollevamento Contanti Contanti Ladro Ladro Finzione Finzione Umano Umano Calendario Calendario Schiudere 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 Giuseppe Pagno Pagno